guarda il ziki mi piacciono le palline si wow forte la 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 vlad guarda cosa ho qui wow mi piace oh Chris ha bisogno di aiuto na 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 cosa è successo? Chris vuole una nuova macchinina nessun problema cos'è? aha grazie Vladi non c'è di che mamma oh no voglio giocare con i palloncini aiuto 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 oh lì che ho bisogno di aiuto cos'è successo lì? mi servono dei palloncini non c'è problema cosa? tada grazie Vladi non c'è di che Niki la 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 mi piace il gelato oh il mio gelato aiuto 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 la mamma ha bisogno di aiuto ciao mamma hai bisogno di aiuto? voglio il gelato tada voglio un vero gelato nessun problema nessun problema no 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 Ho bisogno di altro slime Aiuto, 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 aiuto Oh, qualcuno ha bisogno di aiuto Cos'è successo, Niki? Ho bisogno di altro slime Ok Tada! Wow! Oh, no! Niki, è un vero slime fantasma! Sì, a piano! Run! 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 Slime! Niki, aiuto! No, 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 slime! Non in casa nostra! Mi piace lo slime! E' ora di imbarcarsi! Ciao, ci servono le carte d'imbarco! Ok Grazie! È per me! Oh, grazie! Di nulla! Ciao! Tada! Forza! Bello! Bello! Fantastico! Benvenuto a bordo! Allacciate il cingio di sicurezza! Ok! Ok, pronti al decollo! Ciao! Ehi, non così in fretta! Scegliete cosa mangiare! Biscotti e succo! Io voglio i biscotti! Ok! Grazie! Io voglio il succo! Grazie! Di nulla! Buon appetito! È vuota! Ehi! Dov'è il succo? Mi scusi, signore? Oh, grazie! Oh, grazie! Run! Oh, no! Run! Oh Oh cosa? Oh Oh Está bene Oh Hmm Hmm Ah Oh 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 Sono lei Roberto Ciao Non possiamo rispondere al momento Lasciate il nostro numero Non funziona Forza Oh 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 Oh, acqua parche Hai bisogno di aiuto Oh, salvaci Andiamo Non preoccupatevi Arrivederci Grazie per averci scelti Alla prossima